Allora, spoken word, un'altra forma di espressione della parola, parola ritmo, parola corpo, Tayo Yamanuchi. Il suo, grazie, grazie. Non so se dispormi qui al centro di questa formaggera del trivial o se venire un po' più avanti. Allora, dà fastidio per gli speaker? Ok, va bene. Io sono abituato a stare in pizzo in pizzo al palco o alla superficie in cui mi esibisco. Faccio outing stasera qui al Corviale, sono un rapper, anch'io, come i colleghi che si sono esibiti prima. Anzi, ringrazio l'organizzazione sia dell'invito per me che del fatto di aver puntualmente chiesto la partecipazione di ragazzi del Corviale, perché è una cosa tipica di un certo mondo, quella dell'idea del recupero del territorio, eccetera. Ma è anche una cosa tipica del mondo del rap, quella di rappresentare, noi diciamo, rappresentare il posto in cui si sta, eccetera. Allora, mi fischia un po' qua, eh? Ok? Qui è meglio? Allora, io vi declamo qualche brano del disco che ho appena fatto uscire, venerdì, tipo, quindi veramente freschissimo. Senza basi né niente, per vedere se funzionano anche così. Credo che questo fosse l'intento di Lidia che mi ha invitato, ok? Non so se riesco a incontrare il gusto generale, ma tento lo stesso, è una scommessa. Il primo si chiama, eh, si chiama sempre. Ho sempre detto faccio un viaggio e poi alla fine non partivo, oppure ci vediamo e poi non mi facevo vivo. Ho sempre detto agli altri cosa fare, io do consigli, senza peraltro poi seguirli, io per primo. Ho sempre detto men così non va, non puoi restare sempre neutro tipo svizzera, senza una direzione siamo rami al vento, prendi posizione, trova il bari centro. Ho sempre scelto di lottare, anche quando mi pagavano per smettere, e ho avuto dubbi assurdi e questo lo ammetto, ma sono ancora qui, come ho sempre detto. Quando una storia arriva al dunque, ho sempre detto tutto in faccia a chiunque, perché una frase troppo vera distrugge, la verità è così da sempre, chi la regge e chi sfugge. Limpido come il cielo, tu mi consideri ingenuo, ma i miei fratelli lo sapevano che se volevano un parere sincero, io c'era, questo è il mio premio. Ho sempre fatto errori enormi, almeno quanto le lezioni da imparare, e ho avuto mille fogli, mille notti insonni, nella speranza di riuscire a rimediare, ma mica serve, e quella fitta che mi prende è lì che attende, la condivido con il mio bartender, e la memoria scende giù dalla bottiglia come sangue che cola da ferite aperte, sempre. C'ho la clac che mi conosce con il mio nome d'arte, Aist. Poi c'è la versione quella un po' più impegnata, o impegnativa, da declamare a seconda, che ad esempio è questa qua. Questa forse la capite anche voi, ci sono un po' di riferimenti molto più nostri, diciamo. Ho visto nascere il rap italiano, io c'ero, l'ho visto crescere e diventare quello che siamo, da zero. Ho visto il rap vestire firmato, come sto? D'addio. Poi l'ho visto andare in tv e ho pianto un po', anch'io. Ho visto amici perdersi occhi indietro e gambe dritte, mica per le canne, per la vita e per le sue sconfitte, familiari, sciacalli, litigarsi le carni del morto, e moglie e figlie accontentarsi del ricordo. Ho visto donne meritarsi questo nome, altrimenti. Ho visto alcune rifarsi una vita, altre il seno. Ho visto lividi cicatrizzarsi davanti ai propri occhi, tatuaggi sotto pelle, meglio se non mi tocchi. Ho visto madri cercare giustizia e trovare gli insulti, guardi e scontare una pena stati a provare gli indulti. Ho visto spesso premiare più furbi, il cui processo a tempi più lunghi, il compromesso è l'inferno dei giusti. Ho visto bene? O devo essermi sbagliato? Ho visto vite umane usate come fulcro per alzare la Senato. Se il presidente del Senato fosse più assennato e la democrazia diventasse liquida, cambiasse stato. Ho visto un uomo disarmato, contraporsi a un carro armato per poi essere scordato. Tienan men? E il soldato congedato adesso agente di mercato, carri armati a domicilio, dittatura take away. Ho visto papi codardi, i giornali santificarli. Ho visto padri con le armi, i giornali martirizzarli. Madri darsi fuoco ai passanti a abbassare gli sguardi. Ho visto tutto, c'ero, ma nessuno vuole ascoltarmi. E sarà tardi quando capiremo che questa strada porta a un muro. Abbiamo speso anni a sabotarci il freno. Scemo, è già tardi. Siamo pupazzi destinati allo sfacelo. Siamo crash test dummies. Sarà tardi quando ti accorgerai del dramma. Tardi se lo Stato avrà già cancellato il pentagramma. Tardi se tuo figlio appena nato avrà già in mano un'arma. Sarà troppo tardi. Sarà l'alba di Cassandra. Quella che urla di più è mia mamma. Ovviamente. Bless. Mi congedo con l'ultima, giusto per suggerirvi che il rap ha anche sfumature un po' diverse. Almeno il mio ce l'ha. L'ultima volta che sono stato qui a Corviale, sempre per una cosa molto rap, era il video di Johnny Roy insieme a Brasca. Lo conosci Brasca che sta qua? Grande. L'anfiteatro era grigio, invece adesso è pieno di colore, di suono. L'arte di essere felice. Impegnativo come titolo. Dovrebbe essere una branca di scienza e non è, è l'arte del modellarsi a vicenda. È l'arte astratta che non riesci bene a dire cos'è e allora dici mi sembra. L'arte marziale del non farsi male. Quando ci si sbaglia, l'unica difesa è una sberla. È come scrivere un remake della vita è bella, anche quando è chiaramente una merda. E non sei mai convinta del tuo aspetto, invece io convinto già da un pezzo aspetto te che ti prepari. Alti uguali, alticci uguali, sempre insieme nei locali, almeno finché un cocktail non ci separi. Potremmo essere sinceri, magari, ma se ti dico che ti amo, trasali. E mi guardi con quegli occhi spalancati come due fanali, come chi sbaglia cucchiaino e muore di wasabi. Ti ho vista stare male, ti ho portata in ospedale, ti ho riportata a casa a pezzi. Poi ti ho accudito settimane, stavo quasi per comprare quel vestito da infermiere sexy. Non potendo fare altro che star sveglio, rimanere vigile e attento. Avrei dato un braccio per vederti stare meglio, avrei dato l'altro perché tu capissi che era quello il mio intento. Ho fatto sforzi per alzare soldi perché in questi giorni non ne abbiamo molti, non ne abbiamo affatto. Andando contro i miei bisogni sto zitto e non canto, affitto e contratto, afflitto e combatto. Ma a me va bene lavorare, è sacrosanto, è da quando ho 15 anni che non ho fatto altro. Ma tu ricordati che io ti amo tanto e che alla fine noi siamo fatti d'altro. E non serve che fai grrr e poi piangi se ti afferra. Non serve che fai brrr, non sei l'unica che ha freddo. Biografia, io la mia la so appena, tu tutta. Comportati da adulta, è inutile che fai uffa. Quando sbaglio, sbaglio, lo ammetto. Non ho mai provato a venderti un pacchetto perfetto. Ma se ferisco, correggo. E nel momento in cui ti rendi conto che sono cambiato, sono contento. L'arte di avere un progetto. Quella in cui ci si mostra la gola, ci si leva l'elmetto. Quella in cui la tela è fiducia e quando si buca la puoi coprire col colore che si asciuga col tempo. E non esistono scuole o lezioni o quelle frasi assoluti a cui credono solo gli idioti. Noi siamo la somma dei nostri errori. L'amore è cieco e noi andiamo avanti attentoni. Grazie. Vi vedo.